Devo... Devo uscire da qui. Ho bisogno della mia giacca. Accomodati. Di cosa ti devo ringraziare? Eri disteso sulla neve e ti stavi trasformando in un ghiacciolo. Dov'è Reggie? Cosa? Non sai benissimo di cosa sto parlando, Reggie. Dov'è? Dici questa? Dammela. Dammela, ti taglio la gola, Reggie. Dammela, va bene? Dammela. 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 Maledizione. Ora ti faccio una grande offerta. Ti salvo la vita due volte in un giorno, bene? Dovevi lasciarmi crepare in mezzo alla neve. Dammela. Dammela anche i soldi per comprarmi la roba. Tanto non me lo metto in bocca, vaffanculo. E chi le vuole da te certe maialate, stronzo? Ora guardati. Guarda come stai ridotto. Su, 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 su. Forza. Reggie. Perché lo fai? Perché una volta qualcuno mi ha aiutato. E io mi sdepito sempre. Grazie a tutti